Ciao e benvenuti ad un'altra recensione. Oggi daremo un'occhiata all'action figure della Diamond Select della linea Marvel Select e in particolare daremo un'occhiata a Venom. L'action figure è stata prodotta nel 2013 ed è in scala 7 pollici e alta circa 19 cm. Vediamo il packaging. Abbiamo questo blister enorme, davvero enorme, forse troppo. Al lato il nome del personaggio Venom. Qui in basso dice Special Collector Edition Action Figure with Highly Detailed Base. In realtà non è contenuta alcuna base, quindi penso sia la dicitura standard che la Diamond Select mette sotto il nome del personaggio. In alto vediamo il logo Marvel Select. Sul retro possiamo intravedere tutti questi artwork presi dai fumetti, molto belli, danno un bel effetto al packaging. Qui in basso queste ragnatele nere, tipiche di Venom. Al lato un bellissimo artwork di Venom, davvero bello. Sul retro possiamo vedere un'immagine dell'action figure. Vi mostrano anche come potete esporre l'action figure utilizzando le varie parti intercambiabili che vi mostrerò tra poco. Qui in basso alcune delle altre action figures della linea Marvel Select, quindi Barbarian Hulk e Rhino. Qui in basso possiamo vedere il logo Diamond Select e quello Marvel. E poi abbiamo questa parte da leggere che, come al solito, vi metto a fuoco se volete leggerla. Ed ecco Venom fuori dal packaging, un'action figure molto bella, molto massiccia, davvero belle le proporzioni, con questo busto molto grande e le gambe più sottili, sempre muscolose ma più sottili. Vediamo in dettaglio il volto, anzi i volti, visto che abbiamo tutte queste faccine sorridenti, queste testoline. Questo è l'head sculpt che io chiamo McFarlane in particolare e ritrae Venom nelle sue prime apparizioni, quindi nell'epoca degli anni 90, con questo sorriso un po' alla Joker, molto ben scolpito. Davvero impressionante questo backpack, che è rimovibile, come vi mostrerò poi durante la sezione accessori. Davvero impressionante. Qui dietro abbiamo addirittura due braccia ulteriori, davvero mostruoso questo Venom, dal fumetto Madness. Il painting è abbastanza semplice, abbiamo delle sfumature blu qui sulle braccia, sulle gambe, però stiamo comunque parlando di un personaggio che è per la maggior parte nero, quindi il painting non può che essere semplice. Abbiamo questi dettagli ovviamente bianchi, questo stemma molto grande. Molto bello il painting invece sui denti, con questo bianco sporco giallino, molto bello. Bisogna dire che nel fumetto le testoline hanno gli occhi rossi, però francamente è un piccolo dettaglio, una piccola inaccuratezza, una piccola, diciamo, licenza da parte della Diamond Select. Probabilmente li preferisco bianchi comunque. Vediamo ancora un po' in dettaglio lo sculpt, molto ben realizzato, tutti questi muscoli. Action figure indubbiamente ben scolpita e ben dipinta. Per quanto riguarda l'articolazione, la testa è su articolazione a sfera. La cosa veramente impressionante è che anche queste testoline sono articolate su articolazione a sfera, eccetto quelle più piccole tipo questa e questa. Le altre sono tutte articolate. Anche le braccia sul retro sono articolate, possono ruotare, c'è una sfera qui alla base, singolo snodo al gomito e rotazione completa al polso, quindi davvero impressionante. Il braccio può ruotare a 360 gradi e muoversi in fuori e in dentro, c'è rotazione nella parte alta del bicipite, singolo snodo al gomito, rotazione completa alla mano, poi c'è questa articolazione sul torso, quindi con un leggero movimento in avanti e indietro, rotazione completa alla vita, la gamba può andare in avanti e indietro, in fuori e in dentro, c'è un taglio qui in mezzo alla coscia, quindi rotazione completa, singolo snodo al ginocchio e movimento alla caviglia dove il piede può muoversi in su e in giù. Il punto di forza di questa action figure è però costituito sicuramente dagli accessori. Oltre a questo backpack, che già di per sé è impressionante,
abbiamo due braccia addizionali, due avambracci diciamo, ulteriori, che potete posizionare, attaccare qui su questo avambraccio. Abbiamo questo foro, quindi per creare un look ancora più mostruoso al nostro Venom. Vediamo se ci riesco. Andiamo a mettere anche l'altro, quindi ne abbiamo due in totale. Ecco fatto. Davvero mostruoso. Quindi abbiamo in totale 8 arti, quindi diventa un vero e proprio ragno, questo Venom. Poi abbiamo come altri accessori, abbiamo due mani intercambiabili, chiuse a pugno, e soprattutto, dulcis in fundo, due head sculpt intercambiabili, questo bellissimo, semi-trasformato, dove possiamo vedere il volto di Eddie Brock. Davvero impressionante, adoro questo head sculpt. Bellissimo, davvero bellissimo. E un altro head sculpt che invece ritrae Venom nelle sue ultime apparizioni, forse l'aspetto più, azzarderei, iconico di Venom, quello che io preferisco francamente, quello degli ultimi anni, non degli ultimissimi anni, ma è una versione decisamente più moderna di quella McFarlane, che invece è degli anni 90, quindi prime apparizioni di Venom. In particolare questa testa ha la lingua rimovibile. Vediamo se riesco a farlo senza distruggerla. Ecco fatto. Un bel tocco da parte della Diamond Select. Vediamo in dettaglio la testa, ovviamente, molto ben scolpita, con questi denti appuntiti, questa bava verde, davvero bella. Penso che, anzi sono sicuro che esporrò la mia action figure con questa testa completa di lingua e probabilmente senza il backpack. Andiamo a vedere come appare l'action figure senza il backpack, vediamo di rimuoverlo. Inoltre è bene sottolineare che ovviamente tutte le mani sono intercambiabili, quindi se volete esporre l'action figure con delle mani più umane, come queste, potete sostituire queste mani con gli artigli enormi, con queste altre mani, oppure con quelle chiuse a pugno. Ovviamente le teste sono intercambiabili, proviamo a rimuovere la testa, ecco qua. Andiamo a mettere questa qui. Ecco fatto, facilissimo, davvero bello, guardate, veramente figo, davvero bello. Rimuoviamo anche queste braccia addizionali che non mi interessano. Davvero figo, davvero figo. Prima di concludere, ci tenevo a sottolineare che l'action figure ha qualche problema a stare in piedi perché le articolazioni dei fianchi sono un po' loose, un po' allentate. Questo ovviamente potrebbe essere un difetto occasionale, quindi della mia action figure in particolare, però ci tenevo comunque a dirvelo. A parte questo, si tratta di un action figure davvero notevole, con doppi snodi alle ginocchia e ai gomiti sarebbe stata secondo me davvero perfetta. Comunque sia, il fun factor è alle stelle, vi divertirete davvero tantissimo a creare i vari look scambiando le varie parti, e il rapporto qualità-prezzo è davvero imbattibile. Io l'ho acquistata in fumetteria pagandola 22,50 €, un prezzo davvero ottimo per un action figure così massiccia e così ricca di accessori. Quindi non posso che raccomandarvela caldamente, e detto questo io vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!